lavoro. Sai, io non sto guardando. Buongiorno pescheria. Siamo qui in diretta da TV Mona. Oggi siamo al Mercoledì di Padova. Fai finta di leccare un gelato. Oh! È giusto per te, Gaia. Oh no! Tieni sulla testa in equilibrio un bicchiere pieno per 10 secondi. Ma te che la testa a punta? Da quanti anni hai smesso di usare le forbici dalla punta arrotondata? Oddio, non lo so, mister. Penso dalla terza superiore. Passai 10 secondi, penso, E se passa una settimana praticamente, vai. Piggyback ride. Lui, lei sopra, tu sotto. TikTok dance. Devono gli altri se ti filmi e lo posti. 4 sì! Allora, tu dici trolley o trolley? Borsone d'aviaio. Coi rodei. Bevi senza mani. Non c'era scritto bevi tutto senza mani, ma va bene lo stesso. Fai il tuo miglior urlo sexy. Art attack! Twerca più forte che puoi per 10 secondi. Non sto guardando.